Giusti Walter presenta il tagliaerbe al 100 stelle, luglio 2014 Billi, lascia stare un amico, non lo morde e stai buono, vabbè, no, no, Filippo Fattolta è piccolo, ha preso 160 euro un'ora di lavoro, ha detto la consumante di benzina, non è mia vero Senza fattura, senza IVA, eccolo Guarda eh, guarda, spacca tutto E ora parte, però la tumorio ce l'ha portata eh Si aggancia il suo piccolo, eccolo, attenzione È finito di già? Certo E ora dove fai? Ecco fatto Non lo scoperta, anche se la ruba meglio E si ringrazia eh? Eh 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 Ciao, buonasera, arrivederci a tutti Ciao Ciao Il lavoro è finito e si va tutti a casa, ciao ciao Ma le tasse le paghi oh Ma insomma la pagate le tasse le stanno Ah, meno male, via, ecco che va via Signore e signori, Giussi Walter vi saluta, arrivederci a presto Ciao